Il solito spettacolo di colori che sa offrire lo streetball, il basket 3 contro 3, il consueto fascino che poche altre discipline sportive made in summer sanno regalare e poi la notevole cornice di pubblico tra appassionati e semplici curiosi. Non ha tradito le attese della vigilia, anzi ha superato ogni più rossi a previsione per numero di iscritti circa 200 e per spessore organizzativo l'ottava edizione di Basket on the Beach, l'evento ideato dalla polisportiva Barletta in collaborazione con l'associazione culturale BS che si è svolto lo scorso weekend sul lungomare Pietro Mennea nei pressi del porto. Ad iscrivere il proprio nome nell'albo d'oro di Basket on the Beach sono stati i pathos di Gioia del Colle, il cui quartetto è composto da Patricio Cicive, Alessandro Marolla, Andrea Mastromarino e Savino Vita Nostra. I vincitori hanno partecipato poi al termine della due giorni andata in scena sul lungomare intitolato la freccia del sud al quadrangolare Wisp Summer Basket insieme ad altre tre squadre tra cui i ripescatti di Jäger Mais che si sono aggiudicati il mini torneo conquistando di fatto il pass per le finals nazionali in programma da domani a domenica a Pesaro. Grande successo ha fatto registrare anche il torneo Under con la vittoria di Trashtalk davanti a CSKA Vodka. Oltre allo spettacolo della Pallas Picchi l'evento è stato caratterizzato da tantissime manifestazioni collaterali dal beach golf al parkour passando per lo street art e ora per tutti l'appuntamento è rinnovato al prossimo anno 2016 con la nona edizione di Basket on the Beach.